L'affitto! Adesso no Questo paese è libero, però l'affitto non è libero Mi lasci stare E dammi l'affitto Avrà l'affitto quando aggiusterà questa stramaledetta porta Non è stato fico È molto bravo ragazzo Deve essersi messo nei guai È molto bravo Flint Marco L'uomo che ha ucciso zio Ben È stato ucciso stanotte Dio mio Ma cosa è successo? Spider-Man l'ha ucciso Spider-Man? Non capisco Spider-Man non uccide la gente Ma come è andata? Io E lui E lui era E credevo che tu avresti Se lo meritava Non credi? Non credo che stia a noi decidere Se una persona merita di vivere o di morire Zia May Ha ucciso zio Ben Zio Ben era tutto per noi Ma lui non avrebbe voluto che vivessimo un secondo Con la vendetta nel cuore È come un veleno che ti Che ti invade tutto Senza che tu te ne accorga Ti trasformi in un essere spreggevole